Esercizi e consigli utili. Aggiungi il video ai preferiti, ti guiderà quando ti alleni. Prossimo esercizio. Passo laterale per sforbiciare delle braccia. Via! Prossimo esercizio. Piegamenti laterali del busto. Via! Prossimo esercizio. Prossimo esercizio. Doppio saltello più pugno alto. 3, 2, 1, via! Doppio salire. Cordata con variello rio. Pedacchio solo move bluff clementi. Prossimo eserciziいく contatore e Yearsiano, Dan pensi e dal presto. Continuiamoci in froppio. Driver di rosso esercizio. Di pinan Method. Prossimo esercizi dei miei forti. Stop. Prossimo esercizio. Sumo squat. 3, 2, 1, via! Stop. Prossimo esercizio. Affondo posteriore più calcio frontale. 3, 2, 1, via! Cambia lato nel minor tempo possibile. Via! 3, 2, 1, via! Stop. Prossimo esercizio. Affondo laterale più ginocchiata. 3, 2, 1, via! Via! Cambia lato nel minor tempo possibile. Via! Stop. Prossimo esercizio. Sumo squat ad una gamba. 3, 2, 1, via! Cambia lato nel minor tempo possibile. Via! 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 Stop! Prossimo esercizio. Corsa con ginocchia alte. Via! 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 3, 2, 1, via! Stop! Prossimo esercizio, twist in piedi. 3, 2, 1, via! 3, 2, via! 3, 2, 1, via! Prossimo esercizio, crunch laterale completo con calcio laterale. 3, 2, 1, via! Cambia lato nel minor tempo possibile. Via! Stop! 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 3, 2, 1, via! Prossimo esercizio. Doppio saltello più calcio laterale. Via! Prossimo. Prossimo esercizio. Stop. Prossimo esercizio. Rotazione completa del busto più sumo squat. 3, 2, 1, via! Prossimo esercizio. Stop. Prossimo esercizio. Affondi posteriori più twist. 3, 2, 1, via! Prossimo esercizio. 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 Grazie a tutti. Stop. Prossimo esercizio. Squat più sollevamento punte. 3, 2, 1, via! Stop. Prossimo esercizio. Jump squat. 3, 2, 1, via! Stop. Prossimo esercizio. Squat e pugno laterale più squat e ginocchiata con pesi. Stop. Prossimo esercizio. 3, 2, 1, via! Stop. Prossimo esercizio. Cambia lato nel minor tempo possibile. Via! Stop! Prossimo esercizio. Squat con calcio laterale. 3, 2, 1, via! Cambia lato nel minor tempo possibile. Via! 3, 2, via! 1, via! Madrid reactions with the uncomfortable 4, via! 3, via! Stop! Prossimo esercizio, affondi frontali. 3, 2, 1, via! Cambia lato nel minor tempo possibile. Via! 3, 2, 1, via! Stop! 3, 2, 1, via! 3, 2, via! 3, 2, via! 3, 2, via! 4, via! 3, 2, 1, via! Prossimo esercizio, doppio saltello più pugno alto. 3, 2, 1, via! Prossimo esercizio, doppio anto eEMAI-5LUG. 3, 2, via! Vizio esercizio! 4, via! 2, via! Forest constitution. Vezio esercizio. Stop. Prossimo esercizio. Sumo squat. 3, 2, 1, via! Prossimo esercizio. Prossimo esercizio. Affondo posteriore più calcio frontale. 3, 2, 1, via! Cambia lato nel minor tempo possibile. Via! Prossimo esercizio. Prossimo esercizio. Affondo laterale più ginocchiata. 3, 2, 1, via! Via! Cambia lato nel minor tempo possibile. Via! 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 Stop. Prossimo esercizio. Sumo squat ad una gamba. 3, 2, 1, via! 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 Cambia lato nel minor tempo possibile. Via! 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 Stop. Prossimo esercizio. Corsa con ginocchia alte. 3, 2, 1, via! Stop. Prossimo esercizio. Twist in piedi. 3, 2, 1, via! 3, 2, 1, via! Prossimo esercizio. Crunch laterale completo con calcio laterale. 3, 2, 1, via! 3, 2, 1, via! Cambia lato nel minor tempo possibile. Via! Stop. 3, 2, 1, via! Via! Prossimo esercizio. Doppio saltello più calcio laterale. Via! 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 Stop. Prossimo esercizio. Rotazione completa del busto più sumo squat. 3, 2, 1, via. 3, 1, via. 3, 2, via. Prossimo esercizio. Prossimo esercizio. Prossimo esercizio. Prossimo esercizio. Prossimo esercizio. e e e e e e e e e stop prossimo esercizio squat più sollevamento punte 3 2 1 via stop prossimo esercizio jump squat 3 2 1 via stop prossimo esercizio squat e pugno laterale più squat e ginocchiata con pesi 3 2 1 via 3 3 3 4 4 5 5 6 8 8 9 9 10 12 10 10 11 11 11 12 12 13 16 18 18 19 19 19 20 20 15 16 16 20 20 20 20 21 20 20 Cambia lato. Cambia lato nel minor tempo possibile. Via! Prossimo esercizio, affondi frontali. 3, 2, 1, via! Cambia lato nel minor tempo possibile. Via! Prossimo esercizio, affondi frontali. Prossimo esercizio, affondi frontali. Stop! 3, 2, 1, via! Via! Prossimo esercizio, slanci posteriori carponi, gamba distesa. Via! Cambia lato nel minor tempo possibile. Via! Prossimo esercizio, slanci posteriori carponi con incrocio. Prossimo esercizio, affondi frontali. Prossimo esercizio, affondi frontali. Via! 3, 2, 1, via! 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 Stop. Prossimo esercizio. Slanci laterali carboni. 3, 2, 1, via! Cambia lato nel minor tempo possibile. Via! Prossimo esercizio. Distensioni alternate delle gambe più crunch. 3, 2, 1, via! 3, 2, 1, via! Crunch laterale con tocco alle caviglie. 3, 2, 1, via! Stop. Prossimo esercizio. Crunch inverso. 3, 2, 1, via! Collo. Tipo. Quindi! Placaro e ovin Stop! 3 2 1 Via! Prossimo esercizio. Stretching abduttori. Via! 5 5, 4, 3, 2, 1, cambia lato nel minor tempo possibile. Via! 5, 4, 3, 2, 1, stop! Prossimo esercizio. Allungamento schiena. Via! 5, 4, 3, 2, 1, stop! Prossimo esercizio. Stretching spalle e dorsali seduti. Via! 5, 4, 3, 2, 1, stop! Prossimo esercizio. Prossimo esercizio. Prossimo esercizio. Grazie a tutti.